Che vi credete? Odè, virtù e fortuna. Divider tra di voi del mondo tutto, la signoria, il governo, escludendo me. Amore, nome che dambe voi è tanto maggiore. Io le virtù di insegno, io le fortune domo. Questa bambina età vince d'antichità il tempo e ogni altro dio. Gemelli siam l'eternitade ed io. Or cantiamo giocondi, festeggiamo ridenti in terra, e in cielo il gaudio sovrabbondi, in ogni clima, in ogni regione, si senta rimbombar Poppea e Nerone. Speranza. Tu mi vai il cuore accarezzando e di agitarmi non desisti mai. Speranza. Tu mi vai il genio lusingando e mi circondi intanto di regio, sì, ma immaginario manto. No, non temo, no, di noia alcuna. Per me guerreggia amore, la fortuna. Se a tue promesse io credo, già in capo ho le corone, e già divo Nerone, consorte bramatissimo possiedo. Ma se ricerco il vero, regina, io son col semplice pensiero. Poppea, respiro appena, miro le labbra tue e mirando recupero con gli occhi quello spirito infiammato che nel baciarti, o cara, in te diffusi. Non è più in cielo il mio destino, ma sta dei labbri tuoi. Il bel rubino. Nerone, le tue parole son sì dolci che io nell'anima mia le ridico a me stessa. Come parole le odo, come baci io le godo. Son dei tuoi caridetti sensi sì soavi e sì vivaci che non contenti di blandir l'udito mi passano a stampar sul cuore i baci. O sciocchi, o frali sensi mortali, mentre cadete in sonnacchioso oblio, sul vostro sonno è vigilante Dio, io. Perché non sono io sottile e respirabile elemento per entrar mia diletta in quella bocca amata, che passerei per uscio di rubino a baciar di nascosto un cor divino? Perché non sono io l'ombra del tuo bel corpo, mio signore, per assisterti sempre in compagnia d'amore? Perché faccia il ciel per consolar mio duolo
di te, di me, Signore. Un corpo solo. Dormi, o Poppea, terrena dea, ch'amor picciolo è, sì, ma onnipotente. Quell'eccelso diadema un dio sovrasto degli uomini, e dei regni alle fortune, teco Poppea di vider voglio. E allor sarò felice quando il titolo avrai di imperatrice. Ma che dico, o Poppea? Troppo picciola è Roma ai merti tuoi. Troppo angusta è l'Italia alle tue lodi. E al tuo bel viso è basso paragone l'esser detta consorte di Nerone. E han questo svantaggio i tuoi begli occhi, che trascendendo i naturali esempi e per modestia non toccando i cieli, non ricevo un tributo d'altro onore che di solo silenzio e di stupore. A speranze sublimi il cuore innalzo, perché tu lo comandi e la modestia mia riceve forza. Se mi conduci, amore, a Regia Maestà, al tuo tempio il mio cor voto si apprenderà. Consola i miei sospir, adempi i miei desir, al trono innalza me, amore. Ogni mia speme io pongo in te. Ho ascoltato, Poppea. Vuoi farla imperatrice? Ascendi, o mia diletta, della sovrana altezza all'apice sublime, circondata di glorie che ambiscono servirti come ancelle, acclamata dal mondo e dalle stelle, siano del tuo trionfo tra i più cari trofei, adorata Poppea, gli affetti miei. La mia mente confusa al non usato lume, quasi perde il costume, Signor, di ringraziarti su queste eccelse cime, ove mi collocasti per venerarti appieno. Io non ho cor che basti. Doveva la natura, al soprappiù degli eccessivi affetti, un core a parte fabbricar nei petti. Se i consoli e i tribuni, Poppea, t'han coronata sopra province e regni, or ti corona amor, donna felice, come sopra le belle imperatrice. Madre, madre, sia con tua pace in ciel, tu sei Poppea, questa è Venere in terra, a cui, per riverirla, ogni forma creata, oggi s'atterra. Per capirti negli occhi, il sol s'impicciolì. Per albergarti in seno, l'alba dal ciel partì. E per farti sovrana a donne e a dee, Giove nel tuo bel volto stillò le stelle e consumò le dee. Da licenza al mio spirito che esca dall'amoroso labirinto di tante lodi e tante, e che somigli a te come conviene, mio re, mio sposo, mio signore, mio bene.
Or cantiamo giocondi, festeggiamo ridenti in terra, e in cielo il gaudio sovrabbondi, e in ogni clima, in ogni regione, si senta rimbombar Poppea e Nerone.